Appassionati di musica country riuniti a Voghera in un festival che trasforma tutti in Italian Cowboys. Carola Carulli. Stivali, speroni e puro sangue, tra ranch, cowboy e rodei. Omaggio al western, quello di un festival davvero insolito che ha visto sfilare appassionati della favolosa America dei film. Vengono da tutta Italia portando con loro vestiti originali che resistono ai fumi dei barbecue. Una filosofia di vita di campagna, quella che non troviamo quasi più, ma che in questi 3.000 metri quadri, che sarebbero piaciuti anche a John Wayne, rivive in nome del country. Io sono qua perché vivo in montagna, in mezzo alle vacche tutte, e qui si respira la stessa aria che respiri a 800 metri dove vivo io. Staccare dalla frenesia della vita quotidiana e potersi liberare, salire a cavallo e sentirsi liberi. I miei genitori andavano a cavallo e quindi ci hanno passato la passione e pian piano c'è tutto un mondo dietro i cavalli che fa parte del country. Centinaia le persone che non hanno rinunciato a vestire i panni dei mandriani con una ricostruzione fedele delle tradizioni western come il tiro del pollo e l'immancabile simulazione dei rodei. La sorpresa più attesa è stata la presenza degli United Countries, tutti a ballare line dance, two-step, West Coast Swing. 326 elementi rigorosamente in jeans e cappello da butteri in gare di ballo inventate dai migliori coreografi europei.